Cambio campo ancora? La bella ragazzi! Questa partita è fatta da... Birra! La birra della cosa! La birra del Monopolio! Vai! I pezzi sono quelle dure però! Prendi lui! Prendi lui! Magari lo sprecci di tutti! La pubblicità! Stai registrando? Eh non lo sai te! Vai vai vai! Eccolo il numerillo! Il numerillo non va! Dai! Ma che puttana! Bravo, bravo, bravo! Va bene, va bene! Le mani prendiamo nel suo pallino! Capito! Non lo cremi! Ah! Cos'è palo? Eh non l'ho! Non l'ho presa! Pirnone! Faccio vedere con lei dopo! Ho sentito! Ho sentito! Ho sentito sul portiere! C'è fatto palo portiere! In reality vediamo! Fai lo scienco dai! Fai lo scienco che è la muta dentro! 1-0! Settime di avanti! Oh! Un ragazzo! Ma no! Non lo scienco dai! Vai subito! Bello! Stai guardando! Bravo, credo! ! Ho! Oh! Pagnotate! Ho! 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 il mio figlio tesoro ieri sera e allora diavolo mamma valo e chi è che sta dietro dietro la mano grazie 4-1 4-1 5-1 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 6-1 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 7-1 7-1 6-1 6-1 7-1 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 8-1 8-1 7-1 8-1 7-1 8-1 8-1 8-1 8-1 9-1 9-1 10-1 10-1 11-1 non credo chi ha paura chi ha paura dai vai ma ne ho paura cazzo di nuovo fuori di qua fuori di qua si credo fuori di qua il topo è l'unico il topo è l'unico perché io lo prendo ma che voglio si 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 2-1 we are the champions we are the champions no time for losers cause we are the champions of the world we are the champions adesso us house Grazie.